Vogliamo insieme condividere un passo della parola, così come la troviamo scritta nella seconda lettera di Paolo ai Corinzi, capitolo 4. Leggeremo dal primo verso fino al verso 15. Seconda Corinzi, capitolo 4, dal primo verso fino al verso 15. Amen. Grazie per essere alzati in piedi. Dio sia lodato. Perciò, avendo noi tale ministero, in virtù della misericordia che ci è stata fatta, non ci perdiamo d'animo. Al contrario, abbiamo rifiutato gli intrighi vergognosi e non ci comportiamo con astuzia né falsifichiamo la parola di Dio, ma rendendo pubblica la verità raccomandiamo noi stessi alla coscienza di ogni uomo davanti a Dio. Se il nostro Vangelo è ancora velato, è velato per quelli che sono sulla via della perdizione, per gli increduli, ai quali il Dio di questo mondo ha accecato le menti, affinché non risplenda loro la luce del Vangelo, della gloria di Cristo, che è l'immagine di Dio. Noi infatti non predichiamo noi stessi, ma Cristo Gesù quale Signore, e quanto a noi ci dichiariamo vostri servi per amore di Gesù. Perché il Dio che disse splenda la luce tra le tenebre è quello che risplende nei nostri cuori per far brillare la luce della conoscenza della gloria di Dio che rifulge nel volto di Gesù Cristo. Ma noi abbiamo questo tesoro in vasi di terra, affinché questa grande potenza sia attribuita a Dio e non a noi. Noi siamo tribolati in ogni maniera, ma non ridotti all'estremo, perplessi, ma non disperati, perseguitati, ma non abbandonati, atterrati, ma non uccisi. Portiamo sempre nel nostro corpo la morte di Gesù, perché anche la vita di Gesù si manifesti nel nostro corpo. Infatti noi che viviamo siamo sempre esposti alla morte per amor di Gesù, affinché anche la vita di Gesù si manifesti nella nostra carne mortale. Di modo che la morte opera in noi, ma la vita in voi. Siccome abbiamo lo stesso spirito di fede che è espresso in questa parola della Scrittura, ho creduto, perciò ho parlato. Anche noi crediamo, perciò parliamo, sapendo che colui che risuscitò il Signore Gesù risusciterà anche noi con Gesù e ci farà comparire con voi alla sua presenza. Tutto ciò infatti avviene per voi, affinché la grazia che abbonda per mezzo di un numero maggiore di persone moltiplichi il ringraziamento alla gloria di Dio. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. Il tema centrale di questa lettera è l'autorità dell'Apostolo. Tutto ciò che l'Apostolo fa comprendere a questa Chiesa è che il Signore gli ha dato autorità per servire la Chiesa di Cristo. Perciò dice, avendo noi tale ministero, e quello che si è ricevuto non è perché si è bravi o capaci, è per la misericordia che ci è stata fatta. Il Signore ci ha chiamati a servirlo non perché abbiamo delle qualità, ma è per la sua misericordia. È un onore servire il Signore. E dice l'Apostolo Paolo, non ci perdiamo d'animo. Chi in un modo, chi in un altro, noi serviamo il Signore, è vero? Il pastore serve il Signore, ma anche i credenti servono il Signore. Con compiti diversi, amen, ma con l'autorità e l'autorevolezza che viene dalla coerenza nella parola di Dio. Alleluia. Non ci perdiamo d'animo, non ci scoraggiamo, ma andiamo avanti. È vero? Dice l'Apostolo Paolo, abbiamo rifiutato gli intrighi vergognosi e non ci comportiamo con astuzia, falsificando la parola di Dio. Anche al tempo di Paolo c'erano intrighi.
c'erano macchinazioni e molti dubitavano della sua autorità. E molti neanche riconoscevano il ministero dell'Apostolo Paolo. Però dice l'Apostolo Paolo, noi abbiamo rifiutato gli intrighi vergognosi. Il nemico fa solo intrighi vergognosi, perché vuole minare e distruggere ciò che di bello c'è nella Chiesa. Alleluia. Ma non potrà mai distruggere l'opera di Dio. Amen. Perché l'opera di Dio è bella. Perché Gesù è bello. E perché è qualcosa che Cristo ha fatto. E tutto ciò che fa Cristo è bello ed è buono. Gloria al Signore. Qualcuno gli ha accusato che il suo Vangelo è velato. La sua predicazione è velata, nessuno comprende la sua predicazione. L'Apostolo Paolo dice, se il nostro Vangelo è ancora velato, è velato, nascosto per quelli che sono sulla via della perdizione. Ma chi invece non è sulla via della perdizione, ma ha accettato Gesù in sincerità e in verità, non è un Vangelo velato. È vero? Il Vangelo non è velato, il Vangelo è chiarezza. È chiaro, ciò che Dio dice è qualcosa di chiaro. Chi ha orecchie da udire oda, ciò che lo Spirito dice alla Chiesa. Se hai orecchie spirituali, sai ascoltare, accogli lo Spirito della parola e penetra nel tuo cuore, produce effetto e porta frutto alla gloria di Dio. Ma se hai pregiudizi, sarà sempre un Vangelo velato per te. E noi ringraziamo il Signore perché ci ha liberati da ogni velo. Ci ha svelati, si è svelato a noi, amen? E ancora l'Apostolo Paolo ribadisce, noi predichiamo non noi stessi, noi predichiamo Cristo Gesù, quale Signore, e noi ci dichiariamo servi del Signore. Alleluia, perché chi disse splenda la luce fra le tenebre? Chi ha detto così? È il Signore, vero? Il Signore è luce. Lui che ha detto splenda la luce fra le tenebre, e Lui splende nel nostro cuore. Alleluia, amen. E poi fa comprendere che abbiamo ricevuto dal Signore un grande tesoro. Il Vangelo è un grande tesoro, il più grande dei tesori. Siete d'accordo? E dice, noi abbiamo questo tesoro in vasi di terra. Anche l'Apostolo Paolo, nonostante il suo ministero, la sua grande cultura, si definiva un vaso di terra. Così siamo noi, vasi di terra. Il vaso è un contenitore, è vero? Da sé non è capace di produrre niente a beneficio agli altri se non viene riempito. Amen? E noi vogliamo essere riempiti della gloria di Dio per poter essere utili ad altri, per fare in modo che altri possano bere. Non quello che c'è dentro di noi per noi, ma quello che Dio ha messo dentro di noi. E Dio ha messo questo grande tesoro in vasi di terra. Amen? Il vaso di per sé non serve a niente se non lo usi, è vero? Riempendolo e poi utilizzandolo per abbeverare, per attingere acqua, per dissetare altri. Usaci, Signore, per la tua gloria. Amen. Alleluia, amen. Vasi di terra, argilla nelle sue mani. Ma questi vasi che forma devono avere? Come devono essere questi vasi? Tutti uguali? Ognuno di noi è diverso. E Dio ci usa nella nostra diversità per un fine unico, la salvezza delle anime. Che forma dobbiamo avere come vasi? Quella che stabilisce il vasaio. Il vaso è frutto di un lavoro. C'è il vasaio che forma il vaso, vero?
Noi siamo terra, argilla nelle mani del vasaio. È il vasaio che ci plasma, fino a che prendiamo quella forma che è la migliore che noi possiamo prendere, affinché la sua gloria sia manifesta, non la nostra, ma la sua gloria. Amen. Sappiamo che a volte nella lavorazione si può guastare il vaso. Succede sempre in ogni processo produttivo. Anche da me, dove lavoro, a volte si producono le tegole e poi qualche partita, qualche lotto viene male. Si mette da parte. Lo mettiamo da parte e poi sapete cosa si fa? Quando è impossibile lavorarla di nuovo, si butta proprio, si butta. Ma se è possibile recuperare, si recupera. Amen. Cosa fa il Signore con noi quando ci guastiamo? Non ci butta, ma ci mette ancora nelle sue mani. E di nuovo altra argilla per riparare. Gloria a Dio, veramente con tutto il cuore, gloria a Dio, grazie Gesù. Gloria a te perché ancora mi sento nelle tue mani, Signore. Alleluia, alleluia. Cosa dice ancora l'Apostolo Paolo? Non perché serviamo il Signore, non siamo immuni dalle difficoltà, dai combattimenti, dai problemi, no. Dice, noi siamo tribolati in ogni maniera. Noi siamo tribolati in ogni maniera. È un concetto che riguarda sia chi serve il Signore in prima linea, e noi tutti, anche i credenti, dal pastore al credente. Tutti. Noi, popolo di Dio, siamo tribolati in ogni maniera. Però c'è sempre un limite che Dio pone. Gloria a Dio perché gli pone un limite anche alla nostra tribolazione. Perché Lui sa fino a quando e quanto possiamo sopportare. È vero? Non supererà mai quel limite dove veramente perdiamo ogni briciola di forza. Difatti dice, noi siamo tribolati in ogni maniera, ma non ridotti all'estremo. Per quanto tribolata può essere la tua vita, io ti dico, da parte del Signore non sarai mai all'estremo. Perplessi, a volte perplessi, confusi, ma non disperati. Perché perplessi e confusi? Perché siamo umani. Possiamo farci nulla, siamo umani. A volte possiamo essere perplessi, ma gloria a Dio mai disperati, vero? Se abbiamo fede nel Signore non saremo mai disperati. Perseguitati, o no? Amen. Qualcosa che è vero, fratelli, è realtà. Siamo perseguitati. Chi nella salute, chi nel lavoro, chi economicamente. Vi viene o no di dire basta? O solo a me? Anche a me. Anche a me. Gloria a Dio, siamo combattuti, perplessi, perseguitati, ma non abbandonati. Perché Dio non ci può mai abbandonare. Atterrati, colpiti, ma non uccisi. Cioè c'è sempre nel credente, nel figlio di Dio, un residuo. C'è un combattimento molto arduo, forte, ma gloria a Dio. Cristo vince per noi. Amen. Alleluia. Portiamo sempre nel nostro corpo la morte di Gesù, perché anche la vita di Gesù si manifesti nel nostro corpo. Alleluia. Chi serve il Signore in prima linea è sempre combattuto e sarà sempre combattuto. Gesù dice rallegratevi quando soffrite per amor di giustizia, vero? Rallegratevi. Ma come? Devo rallegrare? Vuol dire che dai fastidio al nemico. E noi vogliamo dare fastidio al nemico, no? O vogliamo che il nemico neanche ci consideri?
Quando il nemico neanche ci considera, è qualcosa di brutto. Vuol dire che non gli diamo fastidio, che siamo inutili. E io non voglio essere inutile. Sono stato arruolato per combattere il buon combattimento della fede. Non solo io, ma noi tutti insieme. Siamo stati arruolati nell'esercito dell'Iddio invincibile, onnipotente. Amen? Alleluia! Quindi gloria a Dio. Andiamo avanti. Gloria al Signore. Dio è buono, Dio è fedele. E tutto ciò che può accadere, accade sempre per la gloria di Dio. Tutto ciò avviene per voi, dice l'Apostolo Paolo, affinché la grazia che abbonda per mezzo di un numero maggiore di persone moltiplichi il ringraziamento alla gloria di Dio. Ci rallegriamo, vero? Quando anime vengono salvate. Quando siamo di più. Perché si moltiplica il popolo e si moltiplicano le persone che ringraziano Dio con noi. Gloria al Signore. Vogliamo impegnarci affinché l'opera di Dio vada sempre avanti. Con o senza di noi l'opera di Dio andrà avanti. Però se Dio ci dà l'onore di farne parte, vogliamo dire sì, Signore, vogliamo vedere l'opera tua andare avanti. Siamo tribolati, combattiamo, Pensate, quando la Chiesa un po' pare che prospera, cresce, siamo di più, arriva una batosta incredibile. E io dico sempre gloria a Dio. Vuol dire che siamo la tua Chiesa, Signore. Noi vogliamo continuare sempre a seminare, a lavorare, ad essere una testimonianza vivente. Amen. Alleluia. Si attraverserà un altro momento di prosperità. Gloria a Dio. Abbiamo vissuto un momento bellissimo, adesso un po' una flessione, ma torneremo di nuovo. Torneremo ancora ad essere di più. Alleluia. Certe cose fanno male. Certe cose fanno veramente male. Quando ricevi notizie del tipo: fratello, io non mi sento di fare parte della Chiesa perché non mi sento accolta, fanno male, perché è una bugia. Noi abbiamo sempre accolto tutti, vero? E poi detta da una persona con tanti anni, non solo anagrafici ma anche di fede, uno resta allibito. Come dire, non siete alla mia altezza. Voi state così, io non mi sento di stare con voi. Dio abbi pietà di noi. Io non ho nulla da dire, se non che pregare il Signore. Soprattutto dopo tanti anni di fede, tanti anni di età, sai che il Signore può chiamarti da un momento all'altro. Voglio a dire al Signore: io ti dirò, quella è la mia Chiesa, quelle sono anime preziose. Come ribatterai al Signore? Noi dobbiamo rendere conto al Signore. Amen. E quando in coscienza ti offre, ti dici: lo vuoi impastare? No, grazie, grazie. Sorella, vuoi? No, grazie, grazie. Cosa dobbiamo fare di più? La verità è una, che quando si mangia qua e si mangia da un'altra parte, c'è sempre indigestione. Siete d'accordo? Dio ci mette in un posto e ci assicura cibo buono, succulento, la sua parola. Che bisogno c'è di attingere da altre parti? Non sarai mai soddisfatto. Non sarai soddisfatto qui né dall'altra parte. Chi soddisfa è il Signore. La parola di Dio così com'è, quello è cibo per le anime nostre. Sta a te e a me metterla in pratica.
e fare in modo che porti frutto alla gloria di Dio. Io so che Dio è amore, altre cose non le so. Io so che se hai ricevuto l'amore di Dio non potrai mai dire non voglio fare parte tra voi perché siete così, siete comì, siete... Se hai amore, come dici di avere, insegnaci ad amare. Se hai amore grande, più grande di noi, ci comprenderai e coprirai le nostre mancanze, o no? Non sarai incoerente. Chi si separa dagli altri, è scritto nella parola, ricerca la propria soddisfazione. Noi non cerchiamo la nostra soddisfazione, noi cerchiamo la soddisfazione di Dio. È Lui che deve essere soddisfatto, di un popolo che lo adora. È Dio che deve essere contento, soddisfatto, di anime che sono grati a Lui per il suo sacrificio. Amen. È il Signore che deve essere soddisfatto. E di conseguenza soddisferà noi. Amen. Alleluia. A Dio sia la lode e la gloria. Andiamo a chinare il nostro capo. Gloria a Gesù.